E bidi di bodi di bu. Anzi, abracadabra, come dice Lady Gaga. Buongiorno! Buongiorno, buongiorno. Buongiorno Antonio, grazie intanto per aver accolto il nostro invito, è stato bello, tra l'altro mi scuso ancora se ti ho scritto poi su Messenger, non son passato Oh, dai classici ma uffici grazie a stampa. voi, Mi sembrava ma molto grazie a voi, è un bello piacere. leggere nella programmazione delle sale questa uscita il 13 febbraio, fra 2 giorni, Monia, del film di Antonio Tornando a Est. È un sequel del pluripremiato film Est Dittatura Last Minute. Moni adesso ti spiega da perfetta padrona di casa Eh, come switcheremo tra sì, Facebook e l'FM. intanto ti diamo nuovamente il buongiorno, Antonio Pisu, regista di Tornando a... Sceneggiatore in questo caso. Cosa? Sceneggiatore. Sceneggiatore, Sceneggiatore in questo va caso. bene, esattamente. Sono 2 minuti e 15, per ora ci troviamo su Facebook, c'è in FM un brano e tra poco, ecco, dopo i 2 minuti, ti ripresentiamo in FM al pubblico radiofonico, quindi non è che siamo un po' folli, ma che E ci ripetiamo, intanto però presentiamolo sarebbe opportuno bene, poterlo fare, sì. Monia, A te. perché abbiamo, Antonio, dei fedelissimi giovani studenti anche di scuole di cinema, dei filmmaker che seguono ormai da 4 anni il nostro format Open Day Cinema, che vuole raccontare un po' anche il dietro le quinte di una produzione, di come si realizza un film. E mi piace moltissimo raccontare ai nostri ascoltatori il tuo percorso artistico. Tu sei figlio del grande attore Raffaele Pisu, nipote di Mario Pisu, ma hai fatto tanti anni di recitazione, Antonio, prima di poi Sì, intraprendere la strada della regia, ma soprattutto questo connubio nel 2016 con Paolo Rossi, avete fondato la casa di produzione Genoma Films. Insomma, è un'esperienza importante anche da raccontare ai giovani. certamente, sì, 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 raccontiamo un po' di tutto, insomma, è una cosa complessa, ma allo stesso tempo bellissima, quindi io nasco, se possiamo usare questo termine, come attore, anche se in realtà faccio parte di una famiglia che fa parte di questo ambiente da sempre, quindi Di giganti. sono cresciuto a teatro, sono cresciuto in studi televisivi o cinematografici, insomma dipende da cosa faceva mio papà in quel periodo lì. Ecco, adesso è arrivato Che il E- momento bello, che bello. di presentarti in FM. Ah, va bene, Ecco. adesso mi tengo per dopo, fate voi. Ed è così, siamo pronti per ascoltare la voce, ascoltare l'intervista di Antonio Piso che abbiamo già in collegamento, abbiamo già iniziato le presentazioni su Facebook. Un film scritto e diretto proprio da te che arriva al cinema dal 13 febbraio, Tornando a Est. Sì, siamo in collegamento con Antonio Pisu, abbiamo raccontato nella nostra diretta Facebook una parte del suo percorso, ma non abbiamo detto la sua opera prima, Monia, che è Nobili Bugie, che ha vinto il premio Chineo come migliore opera prima alla 74esima edizione della Mostra del Cinema di Venezia. Anche lì, io lo ricordo bene, Antonio, c'era un cast straordinario, il mio fraternissimo amico Giancarlo Giannini, ma c'era anche Claudia Cardinale e tuo papà Raffaele Pisu. Fra 2 giorni quindi questo film che è il sequel del pluripremiato Ist Dittatura Last Minute. Anche qui hai scelto bravissimi attori, raccontaci un po' la trama del film. Allora, intanto buongiorno a tutti. Allora, questo sì, come hai detto giustamente tu, è un sequel, però un sequel che può essere visto anche da chi non ha visto il primo. Quindi se avete amato il primo film, che ha avuto un bel successo internazionale, soprattutto per quanto riguarda i festival, potete farlo, altrimenti potete vedere il secondo direttamente. È tratto da una storia vera,
l'avventuroso viaggio di questi tre ragazzi che si trovano per caso, questa volta in Bulgaria. Nel primo film era in Romania sotto la dittatura di Ceausescu. Invece in questo film uno dei tre si innamora tramite una relazione epistolare con una ragazza bulgara e decide di andarla a conoscere. Gli altri due amici colgono la palla al balzo per andare con lui. Ovviamente vengono implicati in storie più grandi di loro, in equivoci che li trarranno in pericolo, e senza fare spoiler, ecco, si mostrerà sia la situazione sociopolitica di quel periodo, ma sia la storia di tre giovani ragazzi che hanno tanta voglia di viaggiare, di cambiare nell'est Europa. Ci sono tanti imprevisti in questo film, ci sono tanti momenti di ilarità, nostalgia, insomma un mix anche di emozioni. Monia, se tu sei d'accordo, ti vorrei far vedere il trailer. Ti vorrei far vedere il trailer di Tornando ad Est. Il nostro Giuseppe dalla regia ci dice che abbiamo un attimo di pubblicità. Di pausa, sì, più che di pausa, di pubblicità, perché sono esattamente le 9 le 10. Scusami, le 10:10. Quindi pubblicità. La voce della tua città. Facciamo così, siamo su Facebook e quindi so che c'è il trailer pronto, così anche i nostri facebookiani guardano con attenzione il trailer, poi riprendiamo la nostra intervista, d'accordo Antonio? Certo. Grazie. Grazie a voi. Ma sta ragazza esiste davvero? Te la sei inventata? Avevo un'idea di andarla a trovare in Bulgaria. E le foto, Giulia. Perché sei qui? Non capisco. Scrivono un sacco di cose carine, ci siamo scritti per 6 mesi. Ma sai che c'è? Io le voglio parlare. Perché le cose me le devi dire in faccia. E questi chi sono? Ragazzi, occhi aperti, guardia alta, perché tra poco avverrà lo scambio. E lì voglio degli arresti. Hai i documenti? E tu? Ce l'hai di soldi tu? Ora ho capito tutto. Che cazzo è questo? Loro sono i miei due amici, va bene? Allora, questo è Pago e non si capisce perché c'ha la passione per vedere in questi posti di merda. Lui invece è Bibi e non fa altro che fare cazzate tutti i giorni. Siamo o non siamo in un posto di merda? Eccolo. Di soldi me li devi portare te. La colpa è tua. Sei tu che senti il bisogno di montare in macchina e andare chissà dove perché non sai che cazzo vuoi dalla tua vita. Che cazzo vuoi dalla tua vita? Ok, adesso le idee più chiare. Mamma mia, che film! Cioè, se tratto veramente da una storia vera, è da brivido. Sì, allora diciamo che era un periodo storico particolare. Tutto quello che vedete nel film sono fatti realmente accaduti, poi ovviamente sono romanzati per far sì che avessero un mordente narrativo, quindi non Certo. tutto quello che vedete nel film ha avuto a che fare l'uno con l'altro, però sono fatti storici. Il viaggio da ragazzi è stato fatto. In quel periodo parliamo di tratta delle bianche, parliamo di un'Europa che dopo la caduta del muro di Berlino sembrava dovesse avere un grande cambiamento, invece per molti paesi dell'est così non è stato, però soprattutto, come dicevo, parla di un viaggio di tre ragazzi che cercano un po' loro stessi, quindi è una commedia con un carattere storico. Beh, 30 secondi e passiamo in FM. Come riesco a trasmettere? Cioè, io con la mia Ti ha semplicità, no? Vorrei trasmettere Ma veramente sì, come su dire, in FM Dai. l'emozione che mi ha trasmesso questo trailer. dite di andare a vederlo. Ok, Facebook ci permette veramente di rendere una radio visibile. Momenti di emozione. Sì, e così accade il martedì, no? Io poi mi esalto quando La vedo i famosa trailer. radiovisione. La radiovisione, no? Ho visto il trailer ricordo in collegamento Antonio Piso, ho visto il trailer di Tornando a Est. Beh, tratto da una storia vera, avvincente, anche se comunque, no? Per grandi linee c'è la storia che poi racconta che è romanzata,
Però, caspita, che storia Antonio, ti prego, trasmettila anche in FM, quello che veramente ho vissuto io in questi frame, in questi momenti. Beh, allora, essere tratti da una storia vera è sempre qualcosa di potentissimo, perché la verità è sempre la cosa più interessante che ci sia. Ovviamente, in questo film è tratto non solo da una storia vera, ma è ambientato in un periodo storico estremamente pieno di tensioni. Il muro di Berlino è appena caduto e tre ragazzi romagnoli decidono di fare un viaggio nell'Europa dell'Est senza sapere che cosa li aspetta, perché ricordiamoci che viaggiare all'epoca non è come viaggiare oggi. Certo. Non si sapeva che cosa si trovava oltre il confine, non c'erano le applicazioni per vedere le recensioni di un tale ristorante o di un tale albergo o quali erano gli usi e i costumi. Quindi questo già di fatto, avere una cartina stradale per raggiungere dei luoghi, già questo di per sé crea un'avventura. Se a questo si aggiungono anche fatti pazzeschi che questi tre protagonisti hanno vissuto, insomma, si ha un film. La storia c'è tutta, è proprio la potenza dello storytelling che racconta la storia ed è veramente avvincente. E sono una grande forza, Monia, anche i tre protagonisti, questi tre giovani che ha coinvolto Lodo Guenzi, Matteo Gatta e Jacopo Costantini. Tra l'altro Jacopo sta facendo una grande promozione, ho visto sui social dei suoi annunci, correte al cinema il 13 febbraio a vedere Tornando a Est. Ecco, come li hai scelti? Raccontami un po' i criteri che ti hanno portato. Allora, banalmente, come si dovrebbe fare, ho fatto dei provini, tantissimi provini. Serviva, per quanto riguarda il ruolo di Lodo, invece serviva comunque, sempre per a livello promozionale o di produzione, un attore conosciuto. Io ho detto, ma gli attori conosciuti di quella fascia d'età, Romagnoli, Emiliano Romagnoli, io non ne conosco. Mi hanno detto, ma Lodo Guenzi? Ho detto, ma Lodo Guenzi è un cantante, il cantante degli Stato Sociale. Bravissimo, per carità, però vabbè, conosciamo, per carità, conosco Lodo Guenzi e lui mi racconta che in realtà lui è diplomato all'Accademia Teatrale Nico Pepe, lui ha fatto uno studio d'attore nel suo passato, poi ha avuto successo in maniera fortunata, dice lui, come cantante, quindi ha accantonato un po' la cosa d'attore. In realtà è un attore bravissimo, veramente straordinario. Abbiamo girato il primo film insieme, il cast è lo stesso, almeno per i tre ragazzi, poi c'è un cast diverso. E nel 2 ovviamente sono sempre loro che 2 anni dopo rifanno un altro viaggio, quindi abbiamo riconfermato la banda, ecco. Ma il merito è tutto tuo nell'aver, diciamo così, rispolverato una vecchia passione di questo grandioso musicista. E volevo farti i complimenti, Antonio, perché davvero loro recitano con una naturalezza. Questo road movie che ha colpito tanto Monia e che andremo a vedere al cinema. Sono tre amici veri anche nella vita. La cosa difficile è stato più nel primo farli diventare amici prima di arrivare sul set, quindi l'unica richiesta che ho fatto, insomma, un po' da regista che si impunta è quello che prima delle riprese loro passassero del tempo insieme affinché diventassero amici, quindi ho ottenuto una settimana di vacanza insieme prima delle riprese per conoscersi e arrivare, perché sul set purtroppo non c'è tempo di fare tutto questo, non c'è il tempo di creare delle relazioni, non c'è il tempo di capire chi sono i personaggi, tutte queste cose vanno fatte prima in prova e lavorando insieme. Antonio, e questa è la domanda, e questa è la domanda che voglio porti, proprio il messaggio, cioè le relazioni. È un periodo in cui erano privi di telefonino, erano privi, come hai detto tu, di WhatsApp, di tutto. Quindi veramente le relazioni, questo è quello che proprio anche emerge. Certo, ma voi adesso ormai, voi chiaramente siete come me di quella generazione in cui sapete di che cosa parliamo. Sì. Però io ho 2 figlie, una di 18 anni e una di 12. Quando racconto banalmente che una volta per chiedere informazioni dovevi tirare giù il finestrino e fermare un passante e chiedergli scusi, continua a farlo, Antonio, continua a farlo, le mie figlie mi criticano. Continui a farlo perché sei una nostalgica, ma in realtà potresti usare il telefonino. Ma è la cosa più bella, no? Vabbè. Brava, esatto. E questo nel tuo paese. Immagina di andare all'estero dove lo stradario non c'è più poi, perché una volta varcato il confine, il tuo stradario italiano, le tue vie che non ci sono più, quindi già ti devi orientare ed è complicato. Immagina chiedere informazioni a delle persone che non parlano la tua lingua, perché poi non c'era la lingua comune come c'è oggi, quindi era un gremlò, uno parlava un po'. Guardate che l'italiano forse all'estero era tra i più parlato grazie al Festival di Sanremo, infatti
io metto tanti episodi di personaggi che un po' parlottano italiano perché arrivava solo il Festival di Sanremo, quindi tutto era un'avventura. Immaginate di arrivare in un paese come la Bulgaria dove esiste solo l'alfabeto cirillico, Mamma non c'è mia. nulla di scritto col nostro alfabeto, cioè già solo trovare un ristorante Sì. è complicato, tutto diventa complicato, quindi questa cosa nel film chiaramente un po' l'ho messa per cercare di catapultare lo spettatore in quella situazione lì, però tutto questo è un'avventura che nessuno Andiamo in abbiamo musica, fatto. andiamo in sì, musica, perché, dai. cioè, però Voglio far riescono, vedere la capito locandina Antonio anche cosa del dico? film. Sì, Ah, ok, no, musica. Sì. Mariah Carey. Voglio solo sapere il Touch film My dove Body. lo vedremo, come è stato distribuito, se arriverà anche a Palermo. Avete scelto a campione delle sale? Allora, io è distribuito da Play On Picture, quindi abbiamo una distribuzione vera, Sì. siamo distribuiti in tante sale, cresceremo pian piano, credo che in Sicilia ci saremo sicuramente, adesso non so dirti esattamente Ok. dove, Beh, poi le si sale, possono andare a recuperare però sui social le io sto date, le facendo proiezioni. io sto facendo un tour di presentazione del film, cioè proprio sto girando l'Italia per presentare il film, quindi sono disposto molto volentieri a fare presentazioni col cast anche a Palermo, che è una città che Ottimo. amo. Ti aspettiamo. L'ultima volta che sono venuto sono stato al massimo 2 settimane, è stato bellissimo. Beh. Perché abbiamo una bella città. Antonio, sono Beh, certo che stai lavorando anche a tanti progetti, c'è ancora cinema, c'è teatro, te lo chiedo. Sì, io ero in Sicilia ieri, ho fatto lo spettacolo a Davola e a Milazzo. Ok. Faccio ancora un po' l'attore quando capita. Progetti cinematografici sto scrivendo. Io insegno anche sceneggiatura, ho fatto i masterclass all'università alla IULM, inizio da lunedì un seminario di sceneggiatura, però diciamo che questo periodo è volto a pubblicizzare il film, quindi da adesso fino a metà febbraio, quasi inizio marzo, sono in giro con il film. E poi dirò a mia figlia di imbucarsi, non so se ce l'ha fra le sue materie, di imbucarsi nelle tue lezioni di sceneggiatura, perché tra l'altro lei ama scrivere, fa lo IULM e non vorrebbe mai uscire da quella università, Monia, ma che meraviglia. Grazie che anche meraviglia. a te, papà. È un po' doloroso il fatto che i ragazzi vadano via, quindi trattenerli nella nostra terra, ma lei ha trovato davvero nello IULM non è promozione o pubblicità spicciola, Monia, ma veramente la caratura dei docenti. E Antonio, mi fa molto piacere che tu possa dire che insegni sceneggiatura proprio lì. Mi conferma davvero una scelta che parte anche dall'ex rettore, il critico cinematografico Gianni Canova, che io stimo tantissimo e che è nel comitato scientifico del centro sperimentale. Insomma, mi fermo Antonio. Quindi questa attività da sceneggiatore non voglio essere buona, tutto questo ai miei tempi non c'era, vabbè. Sì. Passiamo in FM E lo salutiamo. Touch My Body, Mariah Carey. Abbiamo in collegamento, e anche se proprio siamo agli ultime battute, Antonio Pisu. Abbiamo visto veramente il trailer di un film che esce in cinema il 13 febbraio, cioè quindi tra poco, Tornando a Est, cioè cercatelo, andatelo a vedere, la programmazione sarà prevista anche a Palermo, quindi vi consiglio. No, io ho visto il trailer, cioè, mi sono sussulto, mi sono risvegliata. Ed è la stessa cosa che ho fatto io quando ho visto il trailer, no? L'ho contattato subito senza intermediari e Antonio mi ha risposto immediatamente e di questo ne sono davvero onorato. Anche se si Antonio. parla di un periodo storico diverso, comunque è davvero interessante anche per i più giovani. Fai tu un appello al cinema. Assolutamente, ma è un film dove si parla di giovani, dove si parla delle speranze dei giovani, dove si parla di un periodo di cambiamento, dove 3 giovani fanno un viaggio. Il viaggio in questo film è fisico, ma è anche una metafora nel cercare se stessi, nel cercare un futuro migliore e cercare soprattutto quel qualcosa che non si capisce di se stessi e che si vuole trovare, questa insofferenza che tutti i giovani hanno. Quindi è un film divertente, è un film che parla di giovani, è un film che parla di cambiamento, quindi andate a vederlo. E se avete voglia di vedere l'1 per vedere il 2 lo potete trovare su RaiPlay o sulle piattaforme, quindi potete andarvelo a vedere. Ottimo.
Ottimo. Posso dire che c'è anche la vera spensieratezza e secondo me io lo considero veramente anche un invito ai ragazzi, ai giovani a viaggiare, anche non dico a non avere delle mete, no? Ma a lasciarsi trasportare, no? Dalla voglia di esplorare, non di essere sempre tutti, no? Ho programmato, cioè questo è quello che anche ho percepito, Antonio. Scusami se sono però un fiume di domande, ma cioè, penso che il trailer sia stato montato in modo ineccepibile, e ho recepito anche questo. Ragazzi, viaggiate, conoscete, sì, la colpa è forse anche nostra, i genitori, che vi vogliamo tutti incravattati, tutti, no, tutti perfettini, cioè esplorate, prendete la macchina e, io l'ho fatto una volta, l'oggi al domani me ne sono andata a Lampedusa con la mia amica. Così. È stato il viaggio più bello della mia vita. Thelma e Louise. Sì, esatto, quindi è veramente un invito anche questo film. Grazie, che davvero grazie di cuore. Inno alla libertà. Grazie, esatto. Grazie Antonio Pisu, e complimenti Grazie a davvero voi, per la tua carriera. Grazie, buona giornata. Ciao, un abbraccio grande.